Pretendere risposte se si urla nel deserto. Chiedo, domando, supplico, ma non ci sono risposte se non c'è chi ascolta. Io non sono fatta per essere madre, per questo assalto continuo, quotidiano, per questa catena degli affetti. Io non sono fatta per essere madre, non sono nata per essere madre. Con lo stipendio ci rubano la vita e ci lasciano vuoti e soli, soli e pigiati. Dentro il sistema lavora, produci, consuma, riproduci, crepa, benedetto dai bisogni indotti della pubblicità. E ogni giorno riprende la solita giostra idiota. Sveglia, doccia, vestizione, colazione, traffico, lavoro, traffico, casa, TV, cena, svestizione, doccia, TV, letto, sveglia. Ho fatto la mamma per tutta la vita. Da piccola mi dicevano, siamo noi a essere le migliori, siamo noi a dare il buon esempio. Dare il buon esempio voleva dire tenere la testa alta quando ti insultavano, ti picchiavano, ti umiliavano, ma mai troppo alta da sembrare sfrontata, se no la violenza era giustificata. Avevo bisogno dei tuoi bisogni, di neonato impotente, e mi elevano a Madonna del Focolare. No, aiutare me, me. Tu cosa fai? Il figlio è anche tuo, sai? Tu me lo cambi, me lo vesti, ci passi del tempo gioioso di qualità al parco la domenica mattina se non vai a correre, poverino. Potresti venire a correre anche tu. Ma vaffanculo! Preferirei di no. Amo il silenzio. In mezzo a me amo chiacchierare con un'amica, però mi metto con vino fumando più non posso. Amo stare da sola, non mi va di spiegare tutto quello che dico e faccio. Sono pigra, lussuriosa, amo fare l'amore quando mi pare e piace. Amo dormire quando mi pare e piace. Amo mangiare quando mi pare e piace. Mi piacciono i contratti a breve termine, mi va di rinnovarli quando mi fanno ancora comodo. Non è cambiato niente. Il mondo intero finge, ma qui, a casa mia, io sono ancora una donna. E anche tu. Anche tu. Anche tu. Un avanzamento di carriera per comprare a mia moglie e mia figlia regali sempre più utili, sempre più costosi da barattare con il tempo sottratto loro. E io? Dove sono? Dove ho lasciato i miei desideri? Dove ho abbandonato la mia creatività? Non ho più spazio, non ho più tempo, non ho più... Io non resisto, io non ce la faccio più. Tu mi devi pregare per fare sta vita e tu mi devi pagare. Io me ne vado, io mi volatilizzo, io sparisco, io mi sterilizzo, io mi sparisco dalla circolazione. Calma, stai dando in me. No, sei tu che stai dando in me, sai? Io me ne vado veramente. Hai capito? Sono le 10 di sera. Io ti voglio qui fra mezz'ora. Dai, ti prego. Dai, su, non fare la bambina adesso. Vedrai, te l'ho detto, ancora qualche anno e poi le cose cambieranno. Adesso, datti una calmata, fatti una camomilla e mettiti a letto. Ora quelle mani, quel cuscino premono forte sul testo, quella tua bocca avida che ride di me ogni ora, ogni secondo, ogni minuto, preme, preme, io non torno indietro, io non sono più io, domani non sarà più come ieri, tu non sarai più! Decido di andare e sentire di essere vivo. Ascoltando le scosse contatte, il sangue sotto i colpi, il sussulto alle domande. Nel teatro non rappresentato della tua mente c'è spazio per il personaggio che vorresti essere e che non sei mai stato. Ma sentire la pesantezza del tuo esistere infrangersi sulla pietra dura dell'indifferenza. Sai scegliere tra luce e buio, tra nessuno delle due. Sai allearti.
guardi oltre il tuo bisogno di potere? Desideri? Annusi? Ascolti? Sorridi? Chiedi? Piangi? Puoi? Vivi? Thank you.